Vi mostro due manovre osteopatiche che possono influire e influenzare il sistema nervoso autonomo su pazienti che hanno un bruxismo clinico. Manovra epigastrica e del diaframma con stimolo epigastrico, stimolazione dei visceri addominali con rilascio fasciale. Come avete visto è una strategia molto promettente, è ovvio che servono altri studi per valutarne meglio l'applicazione. Nella descrizione troverete l'articolo a cui faccio riferimento, però vi posso dire che l'impatto sul sistema nervoso autonomo con queste manovre c'è. Ovviamente i tempi delle tecniche sono diverse da quelle mostrate nei video, ma è un video introduttivo per capire che anche lavorando lontano dalla zona interessata si può avere un effetto.